Certi amori non finiscono, cantava Venditti, ed è proprio vero. L'attrazione di noi appassionati per tutto ciò che ha un richiamo al passato non solo non accenna a diminuire, ma anzi aumenta progressivamente nel corso di questi anni in cui la fruizione della musica tende all'immaterialità. Yamaha e Wharfedale hanno sbirciato tra i nostri sogni nel cassetto ed hanno provato ad accontentare chi, come noi, vuole ancora toccare la musica che ascolta. Ci saranno riuscite? Lo scopriamo con questo video. Ciao, io sono Johnny e qui su Vinilicamente ti parlo di musica a 360 gradi. Nuove uscite, dischi imperdibili, hi-fi e tanto altro legato a questo fantastico mondo. Se non sei ancora iscritto, rimedia subito ed attiva la campanellina per non perdere i miei prossimi video. Grazie ad hi-fi di Prince che mi ha inviato i prodotti in prova, ho il privilegio di essere il primo youtuber italiano a parlarvi di due nuovi amplificatori integrati prodotti da Yamaha e di questi diffusori commercializzati dall'azienda inglese Wharfedale. La S1200 e la S2200 sono usciti ad inizio estate e fanno parte della nuova linea del colosso giapponese che comprende anche il top di serie AS3200 su cui magari metterò le mani in futuro. Le Linton Heritage sono state commercializzate a marzo 2019, ma sono state importate in Italia da poco, anche a causa del Covid che ha rallentato terribilmente tutto il settore dell'hi-fi. Nell'introduzione vi accennavo al ritorno al passato nei gusti e negli acquisti di noi appassionati. Una tendenza che si rivolge sia al mercato dell'usato che a quello del nuovo, con un numero sempre maggiore di prodotti che strizzano l'occhio al vintage, usufruendo però dei progressi tecnologici odierni. I due amplificatori integrati AS1200 e AS2200 e le Linton Heritage corrispondono perfettamente a questo identikit. Ma andiamo a vederlo nei dettagli. Il concept di questi due amplificatori è un'evoluzione dei modelli precedenti 1100 e 2100, prendendo come riferimento la serie ammiraglia di Yamaha, ossia la 5000, per quanto riguarda la componentistica. Abbiamo quindi su entrambi un trasformatore toroidale che consente prestazioni sonore più brillanti ed efficienti rispetto ad un trasformatore lamellare di pari potenza unite al minor ronzio, e questo è un dettaglio da non sottovalutare mai. L'altro elemento chiave di questi due amplificatori, ed ovviamente anche della S3200, è quello che Yamaha definisce Mechanical Ground Concept, ossia l'isolamento meccanico dalle vibrazioni ottenuto fissando i vari componenti, compresi i piedini, allo chassis principale. Maggiore rigidità del telaio implica minori vibrazioni che si traducono in minori interferenze sul segnale audio e quindi una qualità complessiva superiore nell'ascolto finale. Entrambi si aggirano sui 22 kg di peso e non sono mai stato così contento di farmi venire un'ernia, ed entrambi sono interamente analogici. Quindi nessun ingresso digitale, niente Bluetooth, DAC, USB, solo connessioni alla vecchia maniera. Quali sono allora le differenze tra 1200 e 2200? Come sono giustificati i 1000 euro di scarto? E a proposito di euro, come vedete sul sito di hi-fi di Prince il prezzo di listino è barrato. Questo significa che nel caso vogliate acquistarli potete chiamare in negozio, vi fate passare Luciano e gli dite che vi mando io. Vi tratterà bene, garantito. Dicevamo, quali sono le differenze sostanziali tra 1200 e 2200? Quali sono gli assi nella manica del 2200? Innanzitutto ospita all'interno dei cavi più spessi e di qualità superiore.
condensatori a blocco più grandi ed efficienti, piedini in ottone placcati in argento rispetto a quelli in metallo, sempre argentato, del 1200. Sul pannello frontale i due amplificatori, come vedete, si somigliano molto, per cui prenderò come riferimento il 2200, specificandovi chiaramente le eventuali differenze con il 1200. Andiamo a vederlo più da vicino allora. Come potete vedere, il nero è un colore fighissimo su questo amplificatore, purtroppo raccoglie le ditate in modo impressionante, non c'è niente da fare. Allora, da sinistra verso destra, qui c'è il nome del marchio Yamaha con il nome del modello AS2200. Sensore infrarossi per il telecomando e poi selettore di accensione. Sentite che spettacolo questo suono. Che bellezza, potrei andare avanti così per ore. Poi uscita cuffie, selettore trim per l'uscita cuffie, e questo selettore è presente solo sul 2200, quindi solo su questo modello. Selettore per gli speaker per lasciarli disattivi oppure selezionare una coppia piuttosto che un'altra, oppure, se i nostri diffusori lo consentono, selezionare la modalità B-Wiring. Selettore per i V-meter per lasciarli spenti oppure impostarli sul valore di picco del segnale audio o sul volume medio percepito, e poi dimmer per dimmerare, quindi regolare l'intensità della luce di questo pannello. Come vedete si sta affievolendo, scompare e poi piano piano risale. Come si fa per fermarla? Basta spostare questo selettore. Poi sulla destra abbiamo i due selettori per la regolazione dei toni bassi e alti. Entrambi vanno da meno 10 a più 10 decibel, e poi il selettore per il balance, cioè il bilanciamento dei due canali. Qui poi c'è il selettore a manopola per selezionare la sorgente, ok? E poi il selettore MM-MC del prefono interno del 2200, quindi a seconda della testina che abbiamo sul nostro giradischi. Attenzione, questo selettore è presente anche sul 1200, ma nella parte posteriore. Poi una bella manopola del volume al tatto molto soddisfacente, ed infine questo tasto audio mute. Guardate la manopola del volume, non disattiva completamente il volume ma lo attenua di circa 20 decibel. Anche spostandoci sul retro, come potete vedere da questa inquadratura, i due amplificatori si somigliano molto, però andiamo a vedere nel dettaglio quali sono le varie caratteristiche. Anche in questo caso prenderemo come riferimento il 2200, segnalando le eventuali differenze con il 1200. Connettori per cavi di potenza in ottone per garantire una migliore conduzione del segnale audio. Come vedete è possibile effettuare connessione B-Wiring. Questi sono i connettori del canale destro, qui troviamo invece quelli per il canale sinistro. Gli altri connettori sono placcati in oro. Qui c'è la prima particolarità del 2200, perché sul 1200 questi non sono presenti, sono gli ingressi bilanciati con relativi controlli. Poi radio, CD, linea generica, stadiofono con connettore di massa con serraggio a vite. Come vedete qui non c'è lo switch MM-MC perché è sul pannello frontale, nel 1200 invece è nel pannello posteriore. Qui ingresso ed uscita per un registratore ad esempio, e poi ingresso ed uscita per un finale di potenza o un pre esterno. Poi auto power standby, questo switch che se lasciato su on, come in questo caso, manda in standby l'amplificatore dopo 8 ore di inutilizzo. Mi sembrano un po' tante 8 ore in effetti. E poi trigger e remote che servono per collegare dei componenti che supportino rispettivamente l'attivazione in contemporanea all'amplificatore, ad esempio di un finale esterno, e poi il controllo mediante il telecomando. Benissimo, a questo punto abbiamo bisogno di una sorgente da far suonare. Se siete nuovi su questo canale capirete dal suo nome che di solito
si parla di vinile e di tutto ciò che adesso è collegato, quindi non può mancare il mio giradischi Technics SL1500C, di cui trovate la recensione approfondita qui. Per chi invece preferisse un lettore CD, per rimanere in casa Yamaha ed in particolare su questa linea, mi sono fatto mandare da Hi-Fi di Prinzio il CD S2100. Anche su questo avrete un prezzo riservato se gli dite che vi mando io. Partiamo proprio con il 2100 abbinato al 1200 per farvi assaggiare la pasta sonora di questo setup. Questo che avete ascoltato era il 1200 collegato al 2100 mediante i cavi RCA che utilizzo abitualmente con il giradischi. Adesso andiamo ad ascoltare il 2200 abbinato al 2100 sempre tramite gli ingressi RCA. Come vi ho fatto vedere poco fa nel dettaglio, il 2200 ha anche gli ingressi bilanciati. Perché dunque non provarli? Ora, non so se attraverso l'audio ambientale si possa effettivamente percepire quello che ho avvertito io dal vivo qui nel mio studio. Spero che apprezzerete comunque il mio sforzo per fornirvi più riferimenti possibili sui prodotti di cui vi sto parlando. Ma tagliamo la testa al toro, vi riferisco le mie impressioni anche perché sono qui apposta. Prendendo come riferimento il 2200 collegato al 2100, prima tramite gli ingressi RCA e poi attraverso gli ingressi bilanciati, devo dire che con questi ultimi ho avvertito una maggiore presenza su tutta la scena che sembrava più viva, con i vari strumenti maggiormente riconoscibili all'interno dell'impasto sonoro. Certamente sono sfumature, per alcuni impercettibili, ma io le ho avvertite e quindi ve le segnalo. Se avete la possibilità di recarvi in un negozio di Hi-Fi, provate voi stessi con le vostre orecchie, è sempre il modo migliore per scegliere un componente. Passiamo quindi al giradischi, il mio Technics SL1500C collegato al 1200 mediante il suo prefono interno. Ecco invece il 2200 collegato al 1500C sempre mediante il prefono interno.
Abbiamo avuto modo di ascoltare qualche spezzone audio per farvi rendere conto più o meno dove caschiamo con questi due amplificatori di Yamaha e questi diffusori. E finalmente arriviamo a guardare un po' più da vicino le Linton Heritage, da poco disponibili qui in Italia. Come suggerisce una parte del nome, Heritage, questi diffusori riprendono quelli introdotti nel 1965 dall'azienda inglese Wharfedale, con l'obiettivo di confermare quello che è sempre stato un suo tratto distintivo, ossia la creazione di prodotti dall'ottimo rapporto qualità-prezzo. Non ho ascoltato quelle Linton originarie, per cui non posso fare un confronto, ma quello che posso fare è consigliarvi assolutamente di andare dai Fai di Prinzio per effettuare una prova d'ascolto e per andarle a toccare ed annusare dal vivo. Quando ho aperto la busta che le contiene mi è arrivata addosso una ventata di odore di legno, in questo caso noce, da rimanere per un attimo inebriato, e la sensazione al tatto è stata ugualmente soddisfacente. Dopo aver soddisfatto vista e olfatto, non potendole mordere, andiamo al senso più importante per un diffusore, l'udito. Le Linton Heritage, come vedete, sono diffusori vecchio stile, dal peso importante, 18 kg circa ciascuno, volume piuttosto ingombrante e quindi in assoluta controtendenza con le mode odierne, che talvolta puntano un po' troppo sul design e poco sulla sostanza. Qui la sostanza c'è e si esprime attraverso 3 vie con 2 canali per bus reflex nella parte posteriore e 2 connettori per cavi di potenza. Tweeter a cupola in tessuto da 2,5 cm, cono in Kevlar intrecciato da 13,5 cm per i medi e cono in Kevlar intrecciato da 20 cm per le frequenze basse, il tutto con una sensibilità di 90 dB, impedenza di 6 ohm ed una risposta in frequenza che va dai 40 Hz ai 20 kHz, quindi sulla carta ottimi valori, da vedere poi se questi valori si traducono in prestazioni altrettanto soddisfacenti, ma ve lo dico subito, per il prezzo di listino, 1199 euro la coppia, sarebbero da acquistare al volo. Lo stand dedicato, venduto a parte, conferisce infine quel tocco di classe e solidità tipicamente British che non lascia indifferenti. E poi possiamo metterci altri dischi. Dopo il consueto rodaggio di amplificatori e diffusori, posso dirvi che le mie orecchie sono molto soddisfatte. E lo avrete capito, non solo le mie orecchie. Anche l'occhio vuole la sua parte e da questo giro, seguendo il mio gusto, faccio difficoltà a trovare dei dettagli estetici che non mi entusiasmino, ma ovviamente la parte più importante è la resa sonora e questa è veramente notevole. I due integrati AS1200 e AS2200 portano avanti la scelta coraggiosa dell'azienda nipponica di preservare questa linea completamente analogica, evolvendo i modelli precedenti grazie ai principi e alla componentistica che sono alla base della serie Ammiraglia 5000, ed è una scelta che paga in termini di qualità di ascolto, perché si percepisce sempre una scena precisa come da tradizione Yamaha, ma con carattere, musicalità e presenza. Nessun campo predomina sugli altri ed i bassi, che sono sempre il tallone di Achille degli amplificatori odierni, si rivelano corposi ma mai strabordanti o slabbrati. Tutto ha un equilibrio invidiabile, anche grazie alla possibilità, per me fondamentale, di regolare i toni mediante i selettori sul pannello frontale. Senza dubbio il 2200 ha una marcia in più e tra i due vi consiglierei questo, seppur lievemente la scena sonora è più muscolare rispetto al già ottimo 1200. Ed anche se il mio ascolto si basa prevalentemente sul vinile e quindi sul giradischi, non potrei mai rinunciare ad un lettore CD, visto che la mia collezione è piuttosto vasta. Accoppiato al 2100 tramite ingressi bilanciati,
il 2200 riserva ancora una gradita sorpresa per delle orecchie allenate all'ascolto. Insomma, in sostanza vale la differenza di spesa richiesta. Ottimo il prefono integrato con prestazioni migliori rispetto a quelle del 1200, non sfigurando di fronte al sorprendente PH10 di Goldnote. Se poi uniamo questi due amplificatori interamente analogici a dei diffusori che seguono questa linea, ossia la volontà di ricreare un ascolto alla vecchia maniera, allora si gode veramente come pazzi. Le Linton Heritage, forti della loro costruzione massiccia, come avete sentito, e del loro impatto sonoro, impreziosiscono ulteriormente la stabilità e la musicalità dei due integrati. I loro 90 watt per canale fanno viaggiare questi cavalli senza alcuna esitazione. Potenza senza distorsione, un matrimonio che sa da fare assolutamente, e naturalmente è un matrimonio che funziona alla grande anche con diffusori più importanti, più costosi, quindi a seconda del vostro gusto potrete divertirvi a creare la scena sonora che preferite, che sia più precisa o più corposa. Come vi ho già detto, la musicalità è sempre garantita. È tutto per oggi, spero vi sia arrivata almeno una piccola parte del piacere che ho provato nel creare questo video, oltre al grande lavoro. Qui sotto in descrizione trovate i link per osservare più da vicino tutte le specifiche di amplificatori e diffusori. Se avete dubbi, chiamate Luciano dicendogli che vi mando io, saprà accontentarvi. Più facile di così. A presto e buoni ascolti.